Secondo video di giornata che mi viene anche un po' da ridere farlo questo qua perché porca mia, ma tutti in Italia vengono, tutti in Italia o quasi tutti dovrebbero venire, diciamo così Allora intanto vi dico sempre iscrivetevi al canale, like, campanellina mi raccomando, come dico sempre, e cosa dice sempre Michelone? Il? Pollicione, pollicione Nick lo sa già, Nick Ormai ci sono qui due o tre che l'hanno già memorizzato il pollicione mi raccomando per Michelone, sempre Quando fate questo fate contento Michelone Immensamente E' tornato Sancho Panza E' tornato, è tornato Sancho Panza, il nano malefico come lo chiama Vi ricordate chi era chiamato il nano malefico? Berlusconi, Berlusconi lo chiamavano così Mi ricordo, adesso il soprannome gli è passato di No? Gli è passato di Di stecca Gli è passato a quello lì Quello che ha comprato la Fiorentina lì, no? Ma porca di una puttana Ma se non ti va bene questo sistema Se non ti va... Tu sapevi chi compravi Con chi dovevi gareggiare Dove venivi Perché tu non è che hai comprato la Fiorentina così A caso, non sapendo con chi giocava Chi sono i proprietari delle altre squadre Che cazzo fanno certi proprietari di altre squadre? Tu lo sapevi che compravi la Fiorentina, no? Dove venivi a parare? Perché se non ti va bene il sistema Che ogni tanto vieni fuori a dare le spilettate Ti prendi Armi Bagagli E te ne torni in America La delle tue televisioni Sempre a rompere le palle Ma anche sto qua che fa le dichiarazioni Ma mi sono segnato una righetta Senza che vado a leggervi tutto l'ambaradale Lettera ai tifosi Lettera ai tifosi Che lui gli gira le balle Perché Che lui ha speso tanti soldi per comprare la Fiorentina Ha speso 400 milioni Competere con club indebitati Che fanno quello che vogliono E anche con aumenti di capitale E' bello ora? Allora Competere con club indebitati fino al collo Ovviamente qui ce l'aveva con l'Inter Ma lui non parla di Inter Lui non dice il nome Inter Perché ha paura Ha paura Perché sappiamo che Tanti dicono le cose ma non dicono il nome Perché hanno paura di quelli Perché sappiamo che hanno il culo parato Hanno il sistema Hanno il sistema dietro Però quando c'è da dar conto alla Juventus Subito Gli aumenti di capitale C'ha i soldi Quell'altro E di quell'altro Dei soldi fa che cazzo che vuole Come tu dei tuoi soldi fai quel cazzo che vuoi Io dei miei soldi faccio quel cazzo che voglio La legge impone che puoi fare L'aumento di capitale Almeno quello lì c'ha i soldi E copre i debiti Ha coperto un miliardo Della schifezza che ha fatto il cugino Se no Cosa dobbiamo fare? Cosa avrebbe dovuto fare? Tenere la Juventus con i debiti? Secondo te Cosa avrebbe dovuto fare? Tenere la Juventus con i debiti? La Sarlic e le cose Vandano avanti così Secondo te Ha fatto la cosa giusta Ha coperto i buchi Di quel Del cuginastro lì Il fuori di testa E Ha cercato di mettere le toppe Qua e là Almeno noi ce li abbiamo i soldi O forse ti dà fastidio Ti dà fastidio Se non ti va bene Ti prendi Vai a fare in culo Vai torna lì Da dove cazzo sei venuto Cioè ma tutti qua Vengono a rompere le palle Ma tutti in Italia Ogni tanto sto qua Un due volte all'anno No viene fuori No incomincia No Così No Sempre contro La Juventus Anche quello lì Uguale Anche quello lì C'è morta Io non lo so Perché ce l'hanno sempre Gli devono sempre romperci i coglioni a noi Ma guardatevi in casa vostra Guardatevi in casa vostra La Juventus Quando sbaglia paga Basta E che cazzo Che cazzo volete? Cosa vuoi soldi? Vuoi soldi anche tu? Vuoi soldi Non ti abbiamo dato abbastanza soldi a te Conto i 90 milioni lì per Vlaovic 60 milioni Ti abbiamo dato 150 milioni In due anni Ma che cazzo vuoi di più Dalla Juventus tu? Adesso vediamo Quando sarà da pagare Arthur Che tu già volevi lo sconto No? Con il mira Dei stu cazzo No? Volevi lo sconto? No lo paga intero Io la Juventus Deve farglielo pagare intero Arthur Perché è ora di finirla Con quello Con il ciccione lì Con il Sancio panzo lì Devi farglielo pagare intero Arthur Cazzo E poi c'è Quegli altri Pensate che Quel zigliacus Porca puttana Io non lo so Già il nome Zigliacus Già mi pareva una roba strana Questo finlandese Norvegese Di dove cacchio è Questo Sapete cosa è combinato Questo qua Questo qua Adesso ha un Come si chiama Un Un mandato di cattura internazionale Ha un mandato di cattura internazionale Quello che voleva comprare l'Inter Cioè dal cinese Passavano A questo qua Proprio dalla padella Alla braccia Cioè uno Lì in galera Lì che va via scappando Lì con cinque banche cinesi Che li corrono dietro le banche americane Non si sa dove cazzo è E questo Qui col mandato di cattura internazionale Perché avrebbe gonfiato Di quello che ho capito Avrebbe gonfiato Il valore delle sue società Cioè ma sono una roba Sapete perché vogliono comprare Le squadre di calcio Se non l'avete capito Ve lo dico io Il perché Perché le squadre di calcio Lo vedo io Con la mia Juventus Sono uno scaricatasse Tu lì scarichi tutta la merda Tutta la merda Scarichi tutte le tasse lì All'Inter è un po' saltato Perché lì sono andati Nella merda Anche con le società Che non c'entrano niente Lì sono indebitati Lì è tutto saltato Però avrebbero fatto Diciamo la stessa cosa Perché loro scaricano Tutta la merda Tutte le tasse Tutte le porcherie Sulle squadre di calcio Per quello tengono Se vedete tutti i grandi proprietari Petroliferi Ma vedete anche il Manchester City Grandi proprietari Sfora 115 leggi Se ne fregano loro Perché tanto dice È calcio Nessuno ci fa un cazzo Vedete che tutte le società Sono tutte indebitate Sono tutte cose in nero Ma non solo il Manchester City La Juve L'Inter Il Chelsea Ma sapete quante squadre Che fanno ste porcherie Perché quelli là Che sono pieni di soldi Che hanno le loro industrie Che hanno tutte quelle robe là Cosa fanno loro? Loro scaricano le tasse Tutte le porcherie Nelle squadre di calcio E poi le squadre di calcio Vanno nella merda A te dispiace Perché sei tifoso E poi ti fai la guerra Guarda tu Quei pieno di debiti Guarda tu Che sei pieno di debiti E loro Non gliene frega un cazzo Delle squadre di calcio Perché loro Ti fanno Ti fanno Ti danno l'apparvenza Che sono tifosi Che li vogliono bene Nelle squadre Invece non è vero un cazzo Non gliene frega niente Per loro È solo un giocattolino È solo un giocattolino Per quello Quello lì voleva Prendere l'Inter Per scaricare Tutta la porcheria Solo che l'han beccato prima Ecco Adesso vi ho Vi ho svelato Un piccolo mistero Ma qualcuno Lo sa già Le sa già Queste cose qua Vedete anche Quello lì Degli Elkan Dove nascondeva i soldi Tutto quanto Che roba Che faceva Quello là E poi ci va di mezzo La Juventus Perché è sempre così Per quello Tante volte Io dico Via Questi qua Perché questa Questa famiglia Ormai Gli agnelli Gli agnelli Erano i Gianni agnelli Gli Umberto agnelli Quelli là Erano O quello bravo Che è morto Lì Quello che ha avuto male Quell'altro Lì Quelli erano gli agnelli Questi qui Non sono gli agnelli Questi qui Non sono neanche L'apparvenza Neanche l'ombra Di quegli agnelli là C'è I tifosi Quelli che amavano Veramente le squadre Che volevano bene Che le proteggevano Sono altri Questi qua Sono tutti pupazzi Non gliene frega niente Delle squadre di calcio E loro Quando ci facciamo la guerra Noi che ci prendiamo Per il culo Ci prendono per il culo Ridono dietro Ridono dietro Però loro cercano Di farti E di inculcarti Nella testa Che loro Vedete anche il Milan Noi Vogliamo tornare a vincere Perché io Le sconfitte Non le accetto Porterò il Milan Dove Era prima Ma Ma voi Pensate veramente Che quello del Milan Gli freghi qualcosa del Milan Lo ha preso il Milan Per fare Dindini Adesso Siccome è inattivo Gliel'ha venduto A quell'altro Quell'altro Cercherà di fare attivo Fa lo stadio Quando avrà fatto Lo stadio di proprietà Tutto quanto Lo venderà Perché questo Fanno loro Non c'è più Il presidente Tifoso Che vuole bene Alla squadra Non ci sono più È tutto un scaricatasse Avete capito? Fatto un quadro completo Giusto? Un bacione Tutti belli e brutti Un bacione da Michelone Pollicione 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 Spettiamo domani La partita Ancora Mi raccomando Sempre iscrizione al canale Like e campanellina Eh sì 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 Grande Gianni Grande Gianni Quanto mi mancano Quelli là Ma lo stesso Che Berlusconi Ti faceva un due Ti faceva Ti faceva un due risate Erano Erano personaggi Erano personaggi Che E poi Quel calcio lì Che è un calcio Che non ritornerà mai più I piccolini I piccoli Che non hanno visto A quel calcio lì Porca miseria Cosa vi siete persi Cosa vi siete persi Vabbè Ciao raga Un bacione a tutti Alla prossima